E che te lo dici che ci vorranno a salvare, eh? Che te lo dici? E che te lo dici? Qua su quest'isola non ci resteremo uno, due, tre, quattro, cinque, sei anni, eh? Ma ammazzo! Ah, tu ti ammazzi? E ammazzo, ti sono fatti i tuoi. Ma se vuoi stare qua e vuoi mangiare, devi lavorare, hai capito? Guardi, mi fa male, eh? Ma che te credi che io ti faccio, io ti servo a dirlo? E no, bella mia, è finita la patria. Sei tu che vuoi affare, tu ti servo a mia. Perché la femmina è nata per fare, la servo all'uomo, e no, al contrario. Guardi, mi fa malissimo. E te farò ancora più male assai da te, finché non hai capito bene, chi è il padrone. Baccia la mano al padrone, baccia la mano. Baccia la mano. Prego! Baccia. Io non ti a bottare in industriale, che mi facesti sputare sangue, so che da maledetta bacca, che ancora ieri sera ti permettestite di dimmi in faccia che ti faccio schifo. Baccia la mano al padrone, baccia la mano. Oppure vattene via, e non dovare più vedere a venire a piangere avanti a mia, sa? Perché io non posso avere vietà. Lei è un verme. Lezione numero due. Hai capito, femmina. Io non ti posso permettere più di insultarmi. Sparire! Baccia! Baccia! Baccia, la mano al padrone. E bacia Ora puoi lavorare